La prossima deve fare con mouse Va bene Che è più Facciamo così E poi con questo qua piano piano diventa così Ehm diventa così Eh non lo so Aspetta diventa così Non so disegnare i gamberi Io avevo capito Avevo capito non so disegnare i gamberi Sono due parole E' qui in mezzo Sono due parole Sagittario No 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 Questo fai finta che è un seme diciamo Faccio finta che? E' un seme E' un seme E' un albero E' questo è un albero Si non so come disegnarlo E' qui in mezzo Ci vuole legno Per fare legno Ci vuole un seme Per fare il seme ci vuole uno scorpione No quello ragno a caso mio E' uno Uno schifo Cos'è quel mezzo? E' uno scarabocchio Che cos'è? E' una blanca Un oggetto di satana Un non lo so Un coso sacrificale Non so come disegnare Non fai cosa In In Ci sono dei vicini In Per gridare Infatti No no Oggi sono proprio stavo male Posso Decapitato No Milazuki Vicino Vicino Fai un lavoro Ah no aspetta No aspetta che forse ho sbagliato Forse ho capito Ma vabbè ho capito male io Porca puttana Guarda che cosa mi batto Io mi è inugnato Ho capito male Eh vabbè diciamo che non Vabbè ho capito comunque dai Palla a mano Ah spera ma palla a mano si intende basket no? No palla a mano è proprio Palla a mano è tipo calcio Solo io uso le mani Ah ok Che Due quattro otto Come lo disegno Come lo disegno Eh niente Allora col mouse vediamo Come posso disegnarvelo Eh ora vediamo che disegna col mouse Non cambia niente Tanto disegnavo col mouse anche prima Eh non cambia niente Non cambia niente Vedi come sta facendo quel braccio alla sinistra Non cambia niente Non lo so Il Titanic Non so Aspetta no non è arresto niente No non so come disegnarmelo Scottex Cos'è non lo so Giuro mi viene da pensare al Titanic Deathpunk Questo qui è un cartello Giusto per domandare questo è un cartello È fatto così Divieto di imitare il Titanic Di imitare il Titanic Come posso disegnarlo Sì perché ci sono le rocce Così gigantesche Che mamma mia È proprio vietato morire Come nel film Titanic Sì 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 Con gli iceberg Con gli iceberg Con gli iceberg Con gli iceberg Fatto di piante Che cazzo è no Doganali Doganali Ma la dogana Lo sai che cos'è la dogana Eh stava controllando Quello del divieto Che malafine Vabbè Vabbè Come la disegno questa 1 2 4 6 8 11 12 Ehm 12 15 15 Fate finta che questi sono tasti Ok Xilofono Non è un xilofono Non è un xilofono No No Hai detto che sono tasti? Sì Quelli sì Ehm Facciamo qui Facciamo così Sì Poi facciamo così Trovato Potere Ma io non ho ancora capito niente Non ho capito Non è capito come disegno Non è pianoforte Non so che cosa sia Ah Aspetta l'ho capito Ah non mi viene Ti giuro che non mi viene il nome Ho capito che cos'è Quello strumento musicale Fisarmonica Mi era venuto in mente Io non so disegnare l'avete visto In un mondo molto astratto Non so disegnare Eh si Ho capito tardi Due Quattro Sei otto Pennarello Perché appare la matita Matita Aspetta Aspetta che non mi ricordo se ha altre cose Eh ragno Su Piedermann Eh ma Su Piedermann Forse lo capito Non lo so Eh non lo so È un po' più Più o meno questa forma Circa Aspetta ho capito Coccinello E poi Che cos'è Questa bellissima cosa Questo bellissimo colore che qua vedo che non c'è il colore Infatti stai descrivendo Uno sterco orario Mi sembra che porti la stessa cosa questo schifo Perché mi fanno schifo Eh No non porta la stessa cosa È egizio È stato per gli egizio Scarabbeo Ecco Non ho capito le stesse cose L'ha detto lui Ma è schifo per me Ma come lo scarabbeo porta la cacca di davanti No lo so C'è poi In realtà dove è In realtà dove è Sperdiacqua C'era poi cifistax C'era poi cifistax Che scriveva Coccinella Ma come fa ad essere la coccinella Che c'è in testa un pezzo di merda È lenticchia comunque Questo colore Questo non lo so disegnato Lo faccio Posso fare Questo Eh Goku Facci capire La La sfera Genkidama Facci capire La ragazza The Ring Samara Sadako Ripetico Più o meno c'entra Eh vedi che sta facendo Il pozzo Il pozzo sta facendo Giappone Non è un pozzo Onryo No Qua c'è tanta gente C'è tanta gente C'è tanta gente Sta per essere ammazzata Tutta quella gente Sicuro Se è quello che ha detto Shady Sicuramente tutta sta gente Viene ammazzata Cappuccetto rosso No non è quello che ha detto Cappuccetto rosso Lei che cos'è Che cos'è lei Protagonista Teatrino Eh vabbè No Che cos'è Trovato Che cos'è non lo so Progi Non so Non so Non ho capito Non ho capito Non ho capito Pensavo Non avevo capito Che fosse Che fosse un teatro Perché quelle là Che vedevo là davanti Erano Non lo so Parole forse Eh sì certo No ho detto più volte Che sono persone Ah vabbè Io pensavo che le persone Fossero quelle attorno Due Quattro Sei Nove Colore Nove Ok colore Perfetto Perfetto Raggi solari Ho guardato su internet Per avere un'idea Di cosa fare di disegno Soler O vastoria Dark souls Anima oscura Sabaku Sabaku No no Non devi nerte mai Eh Non lo so Fai vedere Internet ancora Che cosa fa Il paradiso San Girolamo Avete una mezz'idea Però Il Che cosa Il movimento è questo Padre Pio Qua mi dicono Dalla Dalla platea Mi dicono Gesù No No C'è L'idea c'è Ascensione Eh Eh Apocalisse Ecco Lui ce l'ha fatta Oh Se guardi su internet Le immagini sono quelle Quindi Santoro Sanpei Volevi disegnare un santo Volevi disegnare Gesù Per farlo Eh Che si E ci arriva lui Almeno faccio un po' di sfida Ascensore Ascensore Quasi Ascendere Vabbè Dai Ascensore Io continuo a dire che era un gruppo di sopacola È un gruppo metallica Di metallica proprio E vabbè E quelli dietro erano i pochi d'artificio Come Cacchio Ah si Questa la riesco a fare forse Vediamo Infinito È lui l'orden che spara cosa a caso Infinito Pure il mio era un po' di disegnare Ma non è Vabbè Va dai Avanti No ma perché ti capitava Allora Facciamo così Diciamo che ci siete vicini Diciamo che ci siete vicini No No Cos'è? Eh Dai che diciamo Diciamo che c'eravate riusciti prima Cosa Ornitorinco Scrivo Ornitorinco Dai che vero Vi era apporso una cosa simile prima Vi era apporso una cosa simile Eh no Troppo tardi Eh no ormai Pedaggio Pedaggio Stupido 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 Ho vinto Ma io non vinco mai Io non vinco mai Dai Perché c'ho sta sfiga in questo gioco Che c'eravate riuscita in questo gioco Che c'eravate riuscita in questo gioco